Stai già registrato? Sì. Fai la bianca? No. No, non voglio. The big one? Chi è? Sì, sì. Sì. Certo che panca lausia. Bravo. Grazie. Bravo. Vabbè, allora. Sì. Arrivare, siamo arrivati. Ciao. Ciao mamma, sono in TV. Oh, che cazzo è fatto? Che neanche? Che dobbiamo fare? Come si va, ragazzi? Di là. Oh Marco, cosa ne pensate di questa cosa? Ma, poca roba, siamo simbolizzati. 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 Lei, Mattia, invece? Io, con accesso alla rete. Beh, non mi senta. Ti re cono. Lei, non ne andano lì. No, no. Eh, non lo so. Guarda al contrario. Ma va. Oh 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 oh, oh oh oh, we're taking off now Oh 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 oh, oh oh oh, we're never coming down Oh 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 oh, oh oh Because we're flying, tearing up the sky We're chasing the horizon Oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora lo metto su YouTube da tutte le parti, dico che è sto mondo, così ti rovino la deputazione. Mi dispiace Mauro, mi dispiace. Ciao mamma, sono in tv. Facciamo il trenino, facciamo il trenino, ragazzi. Sì, guarda, dietro di me. Ah già, guarda, è un po' grosso. Mi spinge, mi spinge. E poi inizia un po' a ritrodo. E' quasi finito, dai. Grazie a tutti. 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 Andiamo va. Facciamo come baglioni. Io batto tutta quella strada lì per mettersi. Grazie a tutti. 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 Una bella birrozza. È il posto di Marco, cazzo. Flanders? No, schifo Flanders. No, schifo Flanders. Enrico. Allora, bello l'expo. Allora, bello l'expo, bello l'expo, bello l'expo, bello l'expo. Allora, bello l'expo, bello l'expo, bello l'expo, bello l'expo. Bello l'expo, bello l'expo. Allora, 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 bello l'expo. Take a look past our innocence. Take a step back to yesterday. When life would move slower, we would never grow up. All we knew that love was for when we're older. Anything could happen, secretly imagine. Take a look past our lives. Oh, my God. We're in camera. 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 Come on? Can we get it? Allora, bello l'expo. Allora. Come on. Allora, bello l'expo. No, bello l'expo, bello l'expo. Come succede? Questi sono buoni, io li assaggia un po' Cosa? Adesso c'è molto meno gente Questa è la giunica, ma di là Io sono ACAB E quindi noi lo lanciamo, andiamo dalla quattro Qua c'è un buon stallo Ottimi gusti Marco, ottimi gusti C'è un camminiere, c'è un piccolo C'è un piccolo Andrea Ma sai cosa ti direi io? Veni qua con me, io vorrei Cosa? Se c'è Andrea ci sono Io avrei una questione per lei Io giocherai un gioco Inizio con la P Pene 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 Offenso Sta Mario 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 Ma a volte che star Mario, dove cazzo stiamo andando? Alla, sono qua Pene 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 Sarebbe delle merda Pene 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 Ciao Wow.